La passerella. La passerella che al di là del Metauro ci portava alle dimore dei morti, se crisantemi odorano un pallido sole, se rosseggiano madre, fugaci gli scotani sulle colline, in cuore sempre mi torna e traballa. E ora, che anche tu giaci ai piedi del clivo, che giugno adorna di sparse ginestre, ritorno a te, che traspari aerea forma da nebbie stagnanti sul fiume, tra gialle acace e canneti. Ed un brivido percorsa m'accenni che l'acqua fatta fiumana risalga, che porti al tuo grembo le mie paure, le rinnovate fatiche e i motivi da molti richiesti per cui s'alimenta la mia speranza. A te dunque narrerò solitudini estreme, odore di cose disfatte nel buio, cieli vedovi d'ali, autunni struggenti e lividi inverni, segni per difficili approdi, raccolti in teneri germi, cresciuti tra rocce e roveti. Confiderò a te sola che anche mi illusero, fatto linfa degli alberi, profumo d'erbe aromatiche, onde gli dèi curavano le diverse ferite, primavere di favola, impetuosi meriggi, allora che il tempo non era l'abisso e la morte, ma nascita eterna di arcobaleni. M'accompagnino con vasi d'aromi pietose a cercare agli inferi il grembo materno, dove dormire per sempre o rifluire come polla dai sassi. Così ti riveda alla fine, o forse al principio, sulla passerella che anche adesso traballa, precedermi madre soffusa di riso, e t'ho da dirmi veloce le note suadenti parole. Guarda avanti e non avere paura.